Dopo il violento fortunale che ha colpito nella notte la nostra regione, con particolari danni segnalati a Tor Viscosa, Latisana, Azzano Decimo e Fiume Veneto, si è riunita l'unità di crisi presso la sede regionale della Protezione Civile di Palmanova, alla presenza dell'assessore regionale Riccardo Riccardi. Dopo il briefing operativo è partita la visione in loco per capire la vera entità dei danni. Prima tappa a Tor Viscosa, dove l'assessore regionale, assieme ai tecnici della protezione civile, ha incontrato il primo cittadino, Enrico Monticolo, presente assieme ai responsabili della locale protezione civile e alla polizia locale. Sotto osservazione una palazzina dove la violenza del vento ha divelto il tetto scaricando i calcinacci al suolo, provocando l'evacuazione delle 14 persone residenti all'interno. Per fortuna nessun ferito. La furia del maltempo ha lasciato il segno abbattendo alberi scaraventati sulla sede stradale e sulle auto in sosta. In corso una riunione presso il municipio di Tor Viscosa per quantificare la prima stima dei danni e i primi interventi da mettere in campo. L'assessore Riccardi, assieme al suo staff, si sposterà successivamente nelle altre zone colpite.